Cordiale saluto gentili amici e amiche della Visione all'Ascolto, ben ritrovati per quanto riguarda l'informazione su friulitv.net. Un ragazzo di 22 anni è stato soccorso dai sanitari la scorsa notte per le ferite che ha riportato a seguito di un sinistro accaduto in viale Palmanova. Per cause in corso di accertamento da parte delle forze dell'ordine, il conducente di una vettura ha perso il controllo, la macchina è finita contro un platano. Il 22enne è stato preso in carica dal personale medico infermieristico e quindi trasportato con lesioni severe al Santa Maria della Misericordia di Udine a bordo dell'ambulanza. È stata soccorsa anche una seconda persona, trasportata però in non gravi condizioni, sempre al nosocomio friulano. 7 persone sono state assistite dal personale sanitario a seguito di un incidente che si è verificato lungo la Ponte Bana nel tratto all'altezza di Basaglia Penta nel comune di Basigliano. Accertamenti e rilievi da parte dei carabinieri. Il conducente di una vettura ha perso il controllo finendo fuori strada. Gli infermieri hanno inviato sul posto 2 mezzi di sistema su ruota. Il personale sanitario ha controllato 7 persone rimaste coinvolte, 6 hanno rifiutato il trasporto in ospedale, una è stata invece trasferita al nosocomio friulano per ferite non gravi. Attivati per quanto di competenza i vigili del fuoco che hanno operato in piena sinergia con il personale sanitario. Urne aperte dalle 7 nei 98 seggi elettorali del comune di Udine per votare il turno di ballottaggio delle amministrative nella sfida tra il sindaco uscente Pietro Fontanini e Alberto Felice De Toni. I seggi saranno aperti fino alle 23 e domani dalle 7 alle 15. Al lavoro ci sono 324 scrutatori. Sono 80.560 gli udinesi che hanno il diritto al voto. Al primo turno l'affluenza è stata del 54%. Sulla scheda gli elettori troveranno solo i nomi dei 2 candidati affiancati dai simboli dei partiti che li sostengono. Non si può esprimere voto disgiunto. Le operazioni di scrutinio inizieranno domani, subito dopo la chiusura dei seggi. Con queste notizie chiudiamo qui questa edizione live. Grazie per la visione all'ascolto. Non resta che augurare a tutti voi una felice domenica.